Buonasera e bentornati a Missione Mondo, è l'ultima puntata della stagione 2017-2018. Ci lasciamo con il reportage sulla Repubblica Centrafricana realizzato dal nostro direttore Don Fausto Brioni e da Cristian Vogni all'inizio di quest'anno. Sono tanti i temi che abbiamo toccato, ad iniziare dalla situazione nel paese che, come sapete, resta ancora molto delicata. Ancora alcune settimane fa ci sono stati degli attentati in capitale a Bangui e poche ore fa il cardinale di Bangui, il cardinale Zapalainga, ha spiegato che la situazione potrà migliorare solo se non ci saranno più ingerenze da parte delle potenze straniere. Dunque una situazione sicuramente conosciuta alla comunità internazionale, ma che eppure non cambia. Però segnali di speranza ci sono. Intanto ci sono i missionari che resistono in Repubblica Centrafricana e continuano a portare avanti i loro progetti per aiutare la povera gente. Dunque vedremo l'attività di Radio Siriri, una emittente, possiamo dire, gemella di Tele Radio Pace, nata nel 1994 nella zona di Buar, dove insiste la missione dei padri cappuccini. Parleremo dell'ospedale di Maigaron, punto di riferimento nel nord-ovest del paese, gestito dalle suore francescane missionarie del Sacro Cuore di Gemona del Friuli. E poi andremo al centro di assistenza per i malati di AIDS, il centro San Michel, gestito invece dai padri Betarramiti di Lecco. Ebbene, questi sono solo alcuni germogli di speranza che pure ancora ci sono ben presenti e attivi in Repubblica Centrafricana, ma vedremo anche il Museo degli Antenati, perché è vero che per guardare al futuro bisogna anche conoscere i propri avi, l'attività degli antenati. Dunque il reportage sulla Repubblica Centrafricana, come dicevo, conclude la stagione televisiva di Missione Mondo. In questa occasione ringrazio Don Siriac Bighirimana che ha portato avanti quest'anno tutte le interviste, ne abbiamo sentite molte, varie testimonianze di persone che sono state in missione, ma anche di missionari. Abbiamo conosciuto anche tante associazioni, gruppi e realtà che si occupano degli ultimi. Vi lascio allora al documentario sulla Repubblica Centrafricana, ci ritroviamo ad ottobre con il mese missionario. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata. Maboko, Namaboko e Tambula, nella lingua sango del Centrafrica, significa andare avanti insieme, mano nella mano. È una frase che la gente dei villaggi ripete spesso. La popolazione desidera da tempo unità e speranza, eppure da qualche anno il paese, intrappolato nel cuore dell'Africa, è una terra alla deriva. Alla fine del 2012 le incursioni dei Seleka hanno attraversato il paese sino al colpo di stato del marzo dell'anno dopo. I ribelli hanno portato distruzione e causato migliaia di morti e di sfollati. Oggi, dopo 2 presidenti provvisori e un governo di transizione, alla guida del paese c'è Faustin Archange Touadéra, eletto nel 2016. Tuttavia la situazione resta delicata, con decine di gruppi armati che portano scompiglio da un confine all'altro. Così, se in certi luoghi sono visibili segni di riappacificazione, in altri sono evidenti i graffi freschi della violenza. Nel paese stiamo vivendo una tappa che potremmo definire una cerniera. Sembra che la crisi sia finita, invece ogni tanto ci sono dei sussulti. Dobbiamo determinare quali siano le cause di questa violenza, perché la violenza è un linguaggio. Dobbiamo cercare di capire come altri sono arrivati alla pace e chiederci cosa non funziona dove c'è ancora violenza. Il 29 novembre 2015 Papa Francesco ha aperto la Porta Santa della Cattedrale di Bangui, inaugurando l'anno della misericordia alla periferia del mondo. Per i centrafricani è stato un gesto forte. Il pontefice li ha invitati a lasciarsi alle spalle la guerra, scegliendo piuttosto la riconciliazione. La visita del Papa était une visite d'espérance parce qu'on a besoin. La visita del Papa è stata una visita di speranza perché avevamo veramente bisogno di qualcuno che ci raccogliesse. Il Papa ha riunito tutti, cristiani, musulmani, per dirci che abbiamo qualcosa in comune e che da questo proviene la nostra unione di sangue. Un uomo neutre est rassemblé pour nous dire que nous avons quelque chose en commun, notre union de sang. Un buon età.
Buche, esili ponticelli e voragini nel fango. È la via transafricana che attraversa il paese dalla capitale sino al confine ovest. L'unica strada asfaltata spesso lascia il posto a tratti di terra rossa. La percorriamo per raggiungere la diocesi di Bouar. Distesa ai piedi del colle di Saint-Laurent, Bouar è stata risparmiata dagli attacchi più feroci. Qui la gente guarda avanti tra mille difficoltà. Gli sfollati sono tornati nelle loro case, si pensa alla famiglia e ai propri figli. Anche i missionari portano avanti il loro lavoro. Tutti sono rimasti sul posto nonostante la crisi. Abbiamo i frati che sono in una zona di guerra, ma per nulla non hanno deciso di lasciare questa gente e fuggire là dove c'è un po' di pace, perché la nostra presenza li aiuta ancora a rimanere in paese e fare quello che si deve fare per portare avanti il paese. Il secondo segnale di speranza che troviamo è particolare. Di recente i padri cappuccini hanno aperto a Bouar una succursale della facoltà di filosofia dell'Università di Bangui. Ma cosa c'entra la filosofia in Africa? Eppure anche da qui passa lo sviluppo di un popolo. La filosofia serve ai giovani africani per imparare a pensare da sé, perché il sistema dell'educazione è fatto come impari tutto quello che ricevi e non ti danno la possibilità tu di riflettere su di sé e sapere decidere quello che ti serve per la vita. E la filosofia proprio è una materia che aiuta a tracciare la sua strada per la vita. La guerra poi non ha arrestato il cammino della chiesa locale. Guidata per 40 anni dal cappuccino Monsignor Armando Gianni, la diocesi ha un nuovo pastore. L'11 febbraio 2018 è stato consacrato vescovo il padre polacco Miroslav Guzua, per 12 anni vicario generale. Padre Mirek, come lo chiamano tutti a Bouar, ha le idee chiare sul futuro. Dobbiamo mettere l'accento sulla formazione dei preti, ma anche formazione dei laici, e poi la qualità dell'annunciare la parola di Dio, e poi la carità, perché ci sono tanti bisogni, ci sono tanti poveri nella diocesi. Allora dobbiamo sempre sostenere le scuole e poi i centri della sanità e così andare avanti. È sulla frequenza di Radio Siriri che corrono pace e speranza per il Centrafrica. La stazione 103.6 si ascolta nelle province della Nana Mamber e dell'Ouampendé. Da Bouar il segnale raggiunge il confine con Ciad e Camerun, Bokaranga a nord, e si irradia per qualche centinaio di chilometri a sud. La radio è gestita dai padri cappuccini e i locali si trovano sul colle di Saint-Laurent, in un edificio costruito da poco. Per i centrafricani Radio Siriri è un punto di riferimento. Gli adulti l'accendono alla sera, quando il fuoco arde accanto alla casa e i familiari si passano la cena. Nell'oscurità della Brousse, la savana, arrivano le voci degli speaker. Ci sono le notizie del giorno, appuntamenti formativi e poi importanti lezioni di educazione civica, sanitaria e religiosa. Sentiamo molto bene Radio Siriri, ci piace molto. Grazie ai suoi consigli tante piccole questioni si chiariscono e troviamo le soluzioni. Ti dico che quando la ascoltiamo siamo molto felici. I consigli di Radio Siriri ci aiutano ad andare avanti con solidità. Anche i maestri di scuola l'ascoltano e aiutano i bambini a crescere ed andare avanti. Negli anni della guerra civile, Radio Siriri ha dato aggiornamenti sugli scontri, ha avvisato quando i ribelli erano in arrivo, in alcuni casi salvando la vita delle persone e interi villaggi. Oggi il segnale è più vivo che mai. In 23 anni non è mai stato interrotto. La radio è nata nel 1995 su iniziativa di un sacerdote ligure, Don Fausto Brioni, parroco nella diocesi di Chiavari, ideatore e direttore dell'emittente comunitaria Telepace.
Sollecitato dalle suore Clarisse di Levi, presenti da tempo in Repubblica Centrafricana, e dal vescovo di Buar, Armando Gianni, il sacerdote ha avviato Radio Siriri, dal Sango Pace, una sorta di sorella della TV chiavarese. In Centrafrica ha vissuto almeno 2 colpi di Stato, la guerra civile e tanti problemi. Di recente la potenza del segnale era diminuita e alcuni ripetitori avevano bisogno di riparazioni, cosa che è stata fatta nel gennaio 2018. Cominciate, siete già in onda. Ok, a posto, si sta preparando col microfono. Prove tecniche che sono servite per collegare la cattedrale di Buar alla sede della radio a Saint-Laurent. Ora sulla stazione 103.6 si potrà ascoltare anche la messa in diretta, cosa che è accaduta a febbraio, ad esempio, con l'ordinazione del nuovo vescovo. Attraverso la radio Siriri si può trasmettere le notizie, ma si può anche annunziare la parola di Dio e si può anche fare la formazione. E anche durante questo periodo della guerra, della ribellione, era un strumento veramente che si usava per sostenere quello che dicono la coesione sociale oppure vivere insieme. La popolazione adesso riceve benissimo Radio Siriri ed è molto contenta. Che suggerimenti può dare per il futuro della radio? L'avenir della Radio Siriri. Notre souhait c'est quoi? Nous vous demandons d'agrandir. Il nostro desiderio è che Radio Siriri si espanda, che cresca, che ci siano antenne in tutta la Repubblica Centroafricana, così ci potrà dare molto coraggio ed aiutarci tanto. I nostri parenti non ci aiutano più come una volta ed è Radio Siriri che ci aiuta nella vita di tutti i giorni. Avec la Radio Siriri là, ça nous aide beaucoup et beaucoup même. Questo ragazzo invece è un commerciante di tabacco, con la sua taximoto gira tutta la provincia, abita a Buar e lo incontriamo di ritorno da Bocaranga dove è stato per visitare la famiglia. In una tasca custodisce la sua radiolina, così può ascoltarla durante gli spostamenti. Perché ascolti Radio Siriri? L'ascolto perché parlano tanti uomini di Dio che ci insegnano come avere cura della nostra salute, come amare il prossimo e come amare una famiglia. Ascolto le parole della riconciliazione, in particolare quello che riguarda la vita sociale, senza conflitti, e l'amore fraterno. La diffusione del Vangelo e dell'educazione, con uno stile sereno e mai improntato sullo scontro, attraverso i modesti mezzi di una radio, hanno un valore incredibile. Ne è testimonianza questo signore che, per portare un avviso da leggere, ha macinato 35 km a piedi. Ne farà altrettanti per rientrare a casa. Perché siete venuti? È mancata mia suocera e vogliamo avvisare tutta la famiglia. Condoglianze. Ecco Sofì, questo è per te. Farò l'annuncio 2 volte, giusto? Sì, 2 volte, ha messo 1000 franchi dentro. In Repubblica Centrafricana la povertà rende difficile la cura delle malattie. A Buar campagne di vaccinazione, richiami di terapia e consigli sanitari sono diffusi attraverso Radio Siriri e raggiungono i villaggi più lontani. Tra le piaghe più grandi del paese c'è l'AIDS. Il centro San Michel è sorto nel 2010 con l'obiettivo di prendersi in carico in modo globale il malato di HIV. È stato fondato dai padri dell'Ordine del Sacro Cuore di Gesù di Betarram ed è seguito quotidianamente dall'italiano fratel Angelo Sala. Ok, merci beaucoup, au revoir. Merci. Il centro ha in cura 850 malati sotto antiretrovirali, 100 bimbi sieropositivi e un altro centinaio di pazienti in costante osservazione. L'aderenza è dell'80%, l'abbandono del 4 o 5%. Uno dei programmi più importanti è quello che segue le mamme durante la gravidanza. Viene fatto loro un test preventivo, se la donna risulta positiva viene curata con antiretrovirali. Noi abbiamo avuto praticamente il 90% dei bambini nati da madri sieropositive sotto antiretrovirali sono nati negativi. Il 10% purtroppo sono le persone che vengono da molto lontano e non possono venire regolarmente a prendere il trattamento. Inizialmente il progetto era destinato alla sola popolazione residente di Buar, in quanto il punto di forza dei padri betarramiti era la visita a domicilio, anche per venire incontro alle esigenze economiche e non degli ammalati. Ora però i pazienti arrivano anche da zone sperdute di savana.
Questi malati vengono da 60-70 km, noi abbiamo malati che per prendere la terapia fanno 140 km a piedi tra andare e tornare. Possiamo dare il trattamento per 2 o 3 mesi, però resta sempre il problema che non possiamo sapere quando è malato e quando è malato se può venire da noi. Questo è un problema che si sta evolvendo un po' in questo periodo. Cominciamo a avere un 20% di pazienti che sono fuori dalla nostra portata, cioè sono a 20, 30, 50, 60 km. La speranza di vita in Centrafrica si aggira intorno ai 45 anni. Secondo le Nazioni Unite, l'11% della popolazione è sieropositivo. La regione della Nana-Mamber, di cui Bouar è prefettura, è una delle più a rischio. Primo è stata costruita una grande strada che collega Bouar a Garabulai. Quindi ci sono stati dei grandi lavori, cantieri, quelli che chiamano gli ouvriers routiers, che logicamente incrementano un lavoro di prostituzione. E poi questa strada porta ad avere un certo movimento di persone, eccetera, e quindi ci sono più possibilità di avere rapporti a rischio per la popolazione. Non sempre c'è aderenza alle cure, spesso mancano i soldi o i mezzi per raggiungere i centri sanitari. Per un check-up completo un centroafricano paga 100-150 mila franchi CFA, pari a 250 euro. Per un esame 20.000 franchi, 30 euro. Un patrimonio, soprattutto per chi a casa non porta più dell'equivalente di 40 euro mensili, dando per scontato che un lavoro lo abbia. I padri Beterramiti di Saint Michel offrono le cure chiedendo quello che gli ammalati sono in grado di pagare, a volte li sostengono gratuitamente. Certe persone veramente classificate come casi sociali le curiamo gratuitamente. In più abbiamo diverse persone anziane dei quartieri che hanno problemi di glicemia, non possono acquistare regolarmente i loro farmaci e quindi li sosteniamo noi. Ecco. Fratelangelo si prende cura dei pazienti anche in modo affettuoso. Per far sì che i bambini vengano a ritirare le medicine, ad esempio, prepara loro un kit con farina di soia, riso, latte in polvere e una scatola di sardine per la quale vanno matti. A Saint Michel lavorano 11 persone, di cui 8 infermieri e 2 tecnici di laboratorio. La struttura è punto di coordinamento di tutti gli altri centri cattolici e protestanti della prefettura. Il Fondo Mondiale della Sanità fornisce i medicinali. In Italia il centro è sostenuto dall'associazione Amici Betarram Onlus. Con i fondi della Caritas, inoltre, sono stati avviati progetti di microcredito a favore delle donne con AIDS e viene pagata la scolarizzazione dei bambini. Altrimenti li tengono un po' emarginati, tanto hanno il SIDA, invece così vanno a scuola, si inseriscono assieme agli altri bambini e non rimangono emarginati. È particolare la storia di Fratelangelo. Odontotecnico brianzolo, trova la sua vocazione dopo una breve esperienza di volontariato in Centrafrica. Qui conosce i Betarramiti e decide di entrare nella congregazione. Lavora al centro Saint Michel fin dalla sua fondazione nel 2010, ma è a Bouar dal 2009. Un segno di speranza sbocciato in Africa e dall'Africa custodito. Solo gli afro-granesi. Negli ultimi anni l'accesso alle cure per la popolazione centrafricana è diventato ancora più difficile. Le conseguenze delle cure tradizionali poi hanno un impatto spesso drammatico sulla vita degli ammalati. Il ricorso al marabù, lo stregone del villaggio, viene sempre prima del consiglio medico. Così cure improvvisate e vendute per miracolose non fanno altro che ritardare il ricovero in ospedale. E quando questo avviene è spesso troppo tardi per rimediare. A 10 km da Bouar, la lingua di terra rossa che taglia a metà la savana fa spazio al villaggio di Maïgaro. Qui sorge il dispensario gestito dalle suore francescane missionarie del Sacro Cuore. Le religiose sono giunte da Gemona del Friuli nel 1993. Dopo aver avviato l'istituto tecnico di formazione per le ragazze, è sorto l'ospedale, oggi punto di riferimento per tutto il nord-ovest del paese. Tanti anni di impegno missionario, ma ancora oggi curare gli ammalati del Centrafrica è un lavoro arduo e complicato. C'è più gente che non ha facilità di venire all'ospedale perché non hanno soldi e qui tutte le terapie e le cure vanno pagate. E non è soltanto un problema di terapia, è un problema di alimentazione. La gente diventa sempre più povera, non hanno la possibilità di coltivare normalmente perché non c'è, sicurezza. Negli anni della guerra civile il dispensario ha fornito le cure anche ai ribelli. L'area della missione è sempre stata sotto il controllo della MINUSCA, così le religiose hanno evitato assalti, rapine e sparatorie.
Oggi vivono però la situazione più difficile. Il paese è immerso nel caos, non ci sono progetti per il futuro, nessuno si occupa più dei problemi della gente. Anche a Niem, per esempio, in questo periodo le suore nostre hanno molto sofferto perché il villaggio è occupato dai 3R, da questo gruppo di ribelli in Bororò. Già da mesi hanno avuto tantissimi rifugiati, la casa, la parrocchia, la chiesa era tutta occupata da persone che cercavano rifugio in missione. Il paese è giovane e a pagare maggiormente il prezzo della crisi sono soprattutto i più piccolini. Accanto al dispensario di Maigarò da qualche anno è sorta Casa Odette, che raccoglie bimbi orfani o in difficoltà. Sostenuta dalle suore francescane e da tanti benefattori in Italia, offre un piccolo sostegno anche educativo. Penso particolarmente alla storia di una bambina a cui sono morti padre e madre ed è stata allattata dalla nonna, ma il virus è passato attraverso il latte ed ora la bambina è ammalata. Questa è una delle tante storie di povertà che la gente deve conoscere. La povertà è come una spaccatura di macete che attraversa tutto il Centrafrica. Gli sforzi dei missionari e dei volontari spesso si infrangono contro il muro delle tradizioni, delle credenze o contro la scarsità di mezzi, l'inefficienza del sistema sanitario locale e della miseria della popolazione. Tutto ciò che qui riguarda la salute è molto diverso da ciò che siamo abituati a vedere in Europa. Come volontaria ho voglia di mettere le cose in ordine, ma mi viene sempre detto: questo non c'è, questo non esiste. Qui si è limitati, anche se si cerca di mettere le cose a posto sul territorio. L'Istituto Tecnico Femminile di Maigarò ha formato nel tempo numerose generazioni di donne, ragazze che hanno affrontato un percorso non soltanto scolastico ma anche umano, sono state aiutate a crescere e oggi affrontano la vita con un piglio diverso. Ragionano da adulte, aiutano i genitori nelle faccende quotidiane e sognano un futuro migliore. L'istituto rappresenta un piccolo seme di speranza, non soltanto per Maigarò, ma, se vogliamo, per l'Africa intera. Se c'è la salute uno può lavorare, se è istruito può trovare un posto di lavoro e sarà una persona che dovrebbe riflettere un pochettino di più sui suoi comportamenti, sui suoi modi di fare. Quindi sono i due punti chiave per poter avere dei cambiamenti. Suor Giulia ci racconta un altro segnale di speranza. Le donne di Maigarò hanno capito l'importanza di partorire in ospedale. Dopo anni di missione in Bruce, viaggiando in jeep di capanna in capanna, molte di loro hanno capito che il dispensario non è un luogo di morte, ma un luogo di vita, sicuro e amorevole. La fede delle persone inoltre è cresciuta e diventata più profonda. Di qui la richiesta che le sorelle di Maigarò pensano di fare al nuovo vescovo di Buar. Quello di aprire una parrocchia qui a Maigarò, con i padri camiliani che ci diano una mano nell'ospedale. E diciamo che il villaggio è cresciuto tanto anche in senso così religioso. Si sente proprio un risveglio, una necessità di avere una parrocchia sul posto perché servirebbe un po' anche allo sviluppo un po' della nostra zona. La Repubblica Centrafricana fa toccare con mano la povertà dell'uomo. Chi arriva per la prima volta sente il cuore smarrirsi tra le proprie paure e miserie. A dirlo le suore Clarisse, missionarie a Buar da oltre 20 anni, che hanno provato questa esperienza sulla propria pelle. Oggi la loro è una comunità che va al cuore della Chiesa. Vivono una vita semplice ed essenziale e permettono così alla grazia di agire. Non escono dalle mura del convento, ma per la gente sono importanti. Le persone le raggiungono per parlare, per chiedere una preghiera, spesso si fermano a meditare nella cappellina. L'anima del centroafricano è molto religiosa. Nessuno ci chiede perché siamo a Buar, spiegano le Clarisse, lo sanno già e ci chiedono pregate. E se dai loro qualcosa dicono il Signore ti benedica. È toccante, raccontano ancora le religiose, perché è come se quelle persone fossero Gesù. L'anima religiosa dei centrafricani si respira durante le celebrazioni. Le messe sono coinvolgenti e animate dal coro. Il timbro delle donne emerge acuto e forte. Tutti si muovono con una danza lieve e ondeggiante. Le mani vengono mosse con grazia, indicano il cielo, altre volte la terra. Qui siamo in cattedrale a Buar.
Se la preghiera e la presenza dei missionari sono una porta aperta per il futuro del paese, in Repubblica Centrafricana la speranza passa anche attraverso il fare memoria della propria storia. Da poco i padri cappuccini hanno aperto il museo Datiako Tara, che in sango significa casa degli antenati, il luogo dove gli avi risiedono e vivono. La struttura sorge accanto alla missione e ai locali di Radio Siriri sul colle di Saint Laurent. Il y a deux sens au musée. Il museo ha due significati. Innanzitutto è un luogo di storia, ma è anche un presidio culturale. Storia perché nel museo troviamo le vestigia di coloro che hanno vissuto prima di noi, di coloro che sono stati i nostri antenati, ma anche quello che ci hanno trasmesso intese come tracce del passato. E poi un luogo culturale, nel senso che qui troviamo gli strumenti che hanno distinto il loro modo di vivere, il loro habitat, la loro storia. De leur histoire. Le sale custodiscono numerosi oggetti, alcuni dei quali preziosi. Nelle prime sono conservate statue e maschere, spesso usate per compiere dei riti, per proteggere o per garantire la sicurezza morale di una persona. Ci sono le armi provenienti dalle varie regioni del Centrafrica, sia quelle per la difesa personale, sia quelle usate per il lavoro, come frecce, lance e nasse. Strumenti antichi di 50 anni, alcuni addirittura di 80-100 anni. I reperti testimoniano gli anni della guerra e il periodo della schiavitù. La Centrafrique n'a pas une grande histoire. La storia del Centrafrica non è molto conosciuta. Il paese ha piuttosto una storia ufficiosa. Abbiamo avuto purtroppo delle guerre, scontri tribali, razzie, ma in questo cammino c'è anche come i nostri antenati hanno vissuto, il senso della loro vita, i loro usi e costumi e le loro credenze. Il museo dove ci troviamo prova il senso della loro esistenza e cos'è stato davvero significativo per loro. Et ce qui était aussi leur croyance, leur mode de vie. L'idea di un luogo che raccogliesse la storia della Repubblica Centrafricana è venuta nei primi anni 50 al missionario padre Umberto Vallarino. C'est lui qui a commencé à recueillir ces... È lui che ha cominciato a raccoglierli, prima che sparissero o venissero distrutti. Ha cominciato poco alla volta nel museo del seminario dell'Aïolé. Altri padri poi li hanno conservati e in seguito è nata l'idea di trasformare questa iniziativa in qualcosa di ufficiale. E tutto il materiale è stato messo a disposizione della gente qui a Saint Laurent. Et aussi des autres personnes au niveau de Saint Laurent. In un'altra sala troviamo gli strumenti musicali utilizzati nelle feste e nelle cerimonie come tam-tam, tamburi, xilofoni, tutti i segni della gioiosità degli africani spesso dimenticata. Infine, storici strumenti di comunicazione. Anticamente il capovillaggio usava questo troncocavo per chiamare a raccolta le persone. Dalla memoria al futuro, la Repubblica Centrafricana prova a tessere unità e speranza. Nell'oscurità che la coglie al tramonto, la nazione coltiva quell'antica luce che ancora brilla, tremula tra i soffi di nuove tensioni, ma che tenta di resistere attingendo forza dalla frase simbolo del suo stemma: Zo que zo, ogni persona è una persona.